BIPOLARE COME ME Lei è questo, un giorno mare, l'altro terra. Prima luce e poi buio pesto. Un attimo sorriso e in un battito di ciglia diventa pianto senza fine. Ti prende il fiato, ti vuole nelle sue braccia sempre troppo pigre per reggere un altro peso. Però, senza che tu possa rendertene conto, vivi per i suoi occhi, vivi per la sua scura pelle, vivi per le sue ossessioni e di suoi sogni. Anzi, incubi, mi disse una frase un giorno questa donna. Sì, mi disse proprio così. Leggimi per sapermi amare. E da allora furono solo grandi baci e grandi notti. Non poteva dire altro. Da quando l'Alessi, non potei più farne a meno.